Oh ha dovuto chiudere l'irrugato Marco Comani, $$$%ICHI Woooo, fatto che si è distratto Gionarin Ebbene, è troppo in modo Non si può girare così Eccoli di nuovo Eccoli di nuovo Eccoli di nuovo al passaggio La San Donato Grande staccata del C2 Vediamo che il gennaio si rifà sotto Grande Attenzione Attenzione Attenzione, c'è traffico là davanti Dei doppiatti Dei doppiatti Casanova-Savelli La fa bene I doppiatti ci facciano largo Eeeh Aprende Attenzione Staccatardi Marco Staccatardi Eccoli qua Eccoli qua Eccoli qua Niente da fare Sta davanti Porta Sta davanti Sta davanti Fino a girare forte Nonostante siano gli ultimi giri Ecco C'è il gennaio che si fa sotto Si fa sotto Curva stretta a destra Poi gas aperto Scicante la Casanova-Savelli Ecco Va largo Gennaio Va largo Va largo Va largo Porta Gli da 20 metri In questa tornata 20 metri Davanti E lui E lui Così Via Caspartero Via San Donato Staccata Ultime staccate Ormai Mezzo chilometro Tra Porta Che sta spingendo forte A questi ultimi giri Eccolo qua Eccolo qua Così Salata finale Puta finita Gatto aperto E via Giù Ecco qua Tornata a destra E ormai Marco Se ne va Se ne va Non ce ne è più per nessuno Se ne va Scicante la Casanova-Savelli Eccolo qua Eeeh Ormai c'è Il mare Il mare Tra di loro Il mare Eccolo qua Eccolo qua Fumata bianca Eeeh Uno E due E broccoli M M M M M M M M M